In tutta colpa di Freud il nuovo film di Paolo Genovese recitano in tanti famosissimi Marco Giallini, Anna Foglietta, Vittoria Puccini, Vinicio Marchioni, Laura Adriani, Daniele Liotti, Alessandro Gasman, Edoardo Leo, Giulia Bevilacqua, Dario Bandiera, Maurizio Mattioli, Claudia Viaggerini, Paolo Calabresi, Gianmarco Tognazzi, Michela Andreozzi, Lucia Ocone. Alla premier romana su Red Carpet hanno sfilato quasi tutti i protagonisti, alcuni in coppia. Anna Foglietta ha voluto vicino a...